Vito d'Asio, capitale del Friuli, qui è stato festeggiato l'anniversario della piccola patria fra riti laici e religiosi. Oggi le celebrazioni della festa della patria del Friuli, che ricorda la costituzione del patriarcato friulano il 3 aprile del 1077, la cerimonia centrale quest'anno a Vito d'Asio. Sentiamo Armando Mucchino. 945 anni, tanti sono quelli della patria del Friuli che ha celebrato la sua festa a Vito d'Asio, di là da Laghe, nel territorio della Val d'Arzino, che rivendica con forza le sue radici friulane. Una festa, secondo i canoni dell'antropologia culturale, non è altro che una comunità che celebra se stessa, la sua esistenza, i suoi valori. Elementi puntualmente ricomparsi in una giornata divisa tra ufficialità e vivere comune, sacro e profano. Così, al rullo dei tamburi di Valvasone e ai rintocchi degli scampanotadors furlans durante il corteo per le vie del paese, si è alternata la messa in friulano con letture in sloveno e tedesco e l'ammonimento del celebrante ai giovani a parlare senza vergogna la loro lingua. Come nelle grandi feste c'è stato il cambio di testimone della bandiera del Friuli consegnata dal sindaco di Udine Fontanini a quello di Vito d'Asio che la terrà per tutto l'anno. E qui il primo cittadino di Udine ha pronunciato la frase che ha segnato tutto il dibattito della festa. Se il Friuli Venezia Giulia è una regione a statuto speciale è perché in questo territorio vivono i friulani con la loro identità. Dal sindaco veneto di Cinto Caomaggiore, Gianluca Falcomer, poi l'annuncio che, dopo San Michele al Tagliamento, Teglio Veneto e Cinto Caomaggiore, anche altri 3 comuni del Veneto, Portogruaro, Gruaro e Fossalta di Portogruaro, hanno fatto richiesta di essere ricompresi ufficialmente tra i comuni dell'ambito friulanofono. Istitut Ladin Furlan Precheco Placerean e Arlef, Agenzia Regionale per Lingue Furlane, le anime dell'iniziativa, hanno annunciato che la festa del 2023 si terrà a Capriva e hanno presentato una versione moderna dell'inno del Friuli in Quintri al Domano.